terra calda un bicchiere di primitivo con la leggera brezza che soffia nella valle di questa terra calda dove riposi tu cuore del mio cuore un sorso intenso inebriata dal profumo degli ulivi e dalla vista di un cielo cobalto in cui si sciolgono ansie rimorsi rimpianti terra di strane magie che ogni volta non mi appartiene e ogni volta sento come linfa vitale che scorre dentro di me adesso sorella di tante vite saperti qui che dormi il sonno profondo di questa terra provo un inquieto sollievo insieme alla brezza percepisco il tuo fragile respiro è l'ultimo sorso di primitivo è per noi